Ci sono delle persone che starebbero ore e ore in cucina a cucinare perché li rilassa. A proposito, una di quelli sono io. Ci sono altre persone che cucinare non vogliono neanche sapere, ma come avevo già detto, il dovere chiama. Ma di una cosa è certa, che quando si arriva tardi da lavoro o quando hai avuto la giornata stressante, impegnativa, vi assicuro che cucinare qualcosa all'ultimo momento e non sai che cosa e di fretta, anche per le persone che amano cucinare, diventa un problema, uno stress. E la soluzione è questa: preparare in anticipo e congelare. Se ti piace questa tipologia di video, se mi permetti di aiutarti nell'organizzazione dei pasti, io ti saluto e benvenuti sul mio canale. Iniziamo a fare un po' di pasta fresca in casa. Io ho deciso di farla colorata perché i bambini lo adorano. Per colorare ho usato la barbabietola, l'ho frullata, e per ottenere i colori verdi ho usato la buccia di cetriolo. Voi se volete potete usare anche i spinaci o quello che insomma desiderate di più. Io ho fatto con la buccia di cetriolo perché mi sembra che la buccia di cetriolo dà un colore più acceso, più bello. Facciamo la pasta, tutti i dosi vi lascerò come sempre nella descrizione. Facciamo così, vedete lì impastatrice mi impasta tutto, mentre qualcosa si sta preparando devo attendere, io veloce lavo tutto quello che è sporco. In questo modo, quando ho finito di cucinare, vi assicuro che la mia cucina rimane pulita. Adesso cosa sto facendo? Ho diviso la pasta, gli altri impasti li tengo intanto in frigo. In questo modo riesco, non si ammorbidiscono troppo, ecco. Per la pasta abbiamo bisogno di impasto un po' più duro. Prepariamo la nostra pasta, faccio una pasta corta, poi voi potete dare le forme che volete. Ragazzi, permettetemi soltanto una cosa, voglio ringraziare a tutti voi. L'altro video mio di preparazione mi avete condiviso sui vostri gruppi numerosi, mi avete condiviso sulle vostre pagine di Facebook, mi avete condiviso dappertutto. Infatti i risultati si sono visti in poco tempo, eravamo arrivati a più di 100.000 visualizzazioni su quel video. Veramente vi ringrazio tantissimo, mi ha commosso molto questa cosa. Una cosa soltanto mi è dispiaciuto, ho notato che sempre in un altro video di preparazione in tantissimi mi avete scritto: mamma mia, in quanto tempo hai fatto? Io non ce la farei neanche in un mese. Ecco, più o meno i commenti simili. Io vi dico questo: se voi non riuscite in un giorno, fatelo in due. Se non riuscite a fare tutto il menù, fate un quarto, fate metà, non importa quando fate. E vi voglio dire la cosa più importante: io per voi voglio essere utile, ma non irraggiungibile. Ecco qua, la pasta si è già congelata. Quando è congelata che non si attacca tra di loro, mettiamo tutto in sacchetto. Allora, adesso cosa sto facendo? Mi sto frullando la cipolla, sto tritando un po' di cipolla, mi preparo le carote, ecco così ho tutto preparato. Qua taglio il cappuccio, lo faccio fine fine, che iniziamo a fare tipo polpette con il cappuccio. Allora metto a soffriggere un po' di cappuccio con un po' di cipolla. Ecco, lo soffriggo tipo, fatti conto ragazzi, un 10 minuti, 12, ecco massimo. Insomma, lo vedete quando è morbido. Qua ho il cane macinato, ho messo sopra questo soffritto, ho il riso bollito, metto l'uova e dopo metto anche un po' di formaggio grattugiato, sale, pepe, comunque vi lascerò tutto quanto scritto, non vi preoccupate. Ecco qua, un po' lo sbattiamo così per avere il legame. Allora, qua cosa sto facendo? Io ho messo in questa pirofila che è di alluminio. Io non ho trovato quelli di carta, quelli che avevo erano pochi. Ormai avevo comprato tutto quanto e non potevo attendere che portassero quelli in cartone, no? Facciamo così, intanto io lo congelo qua in questo di alluminio, quando lo metteremo al forno, ok? Allora lo cambio o di carta o se no lo mettiamo nelle nostre pirofili di ceramica, quello che abbiamo. Ecco, abbiamo fatto tipo queste specie di polpette, metto con un po' di cipolla. Allora vi dico soltanto una cosa, io ho provato a mettere anche le patate tra di loro,
io sapevo che le patate non si possono congelare perché hanno un gusto non buono, ok? Però ho visto che al supermercato si vendono le patate congelate, ho voluto provare e vedere come in casa, però io ve lo sconsiglio, ecco, ho messo giusto 4 fettine di patate e volevo capire come si comportano, invece no, non lo fate perché non mi piace il gusto che lascia la patata, ecco. Ho fatto una prova, per tutto il resto a occhi chiusi, non vi preoccupate che rimane tutto perfetto, ecco, non si nota neanche che sono state congelate. Qua ho messo anche un pomodoro in mezzo, ho provato a fare un fiore, ecco, giusto per giocare anche un po' con la fantasia. Ecco, mettiamo in pellicola 2 o 3 volte, li chiudiamo bene bene, che in questa maniera non entra l'aria fredda, no? Che non li secca, ecco, dal freezer. Adesso cosa sto facendo? Ho lavato, ho asciugato la retina. Allora, ho messo il petto di pollo sulla retina, ho messo la salsa sopra per marinarli, ok? Qua ho usato la salsa un po' di soia, un po', vi lascerò comunque tutto quanto scritto. Poi dentro potete mettere il formaggio, quello che volete per il ripieno, no? Lo rotolo bene bene, dopo li taglio a cerchetti, ecco. Allora, questa retina, oltre che aiuta a tenere tutto chiuso, no? E dà un gusto buono. La carne dentro, quello che mettiamo dentro rimane più succosa, non si secca, ecco. E poi cucinati fuori al fuoco così sono meravigliose. Questa retina, non lo so, sicuramente vi ricorda, non lo so, magari delle vostre nonne, ecco, è una cosa molto tradizionale di una volta. Invece qua ho fatto a cubetti il pomodoro, aggiungo lì il macinato, lì ho il macinato e un po' di salsiccia, aggiungo questi pomodori, un po', ecco, vedete li strizzo un po' che esce l'acqua. Ho aggiunto un po' di cipolla frullata, ho aggiunto un uovo, ecco, anche questo lo sbattiamo un po' bene bene. E allora, con questo cosa voglio fare? Voglio fare come tipo di piccoli salumi fatti in casa. Vedete, metto tutto questo composto che abbiamo fatto. Voi guardate, se volete petto di pollo, cioè il macinato, fate con petto di pollo. Io soltanto, ecco, più che altro io per darvi le idee, no? Dopo voi li potete personalizzare come volete. Adesso con lo spago li leggo tra di loro. Tutto quello che io cucino, a breve farò un video come va cucinato, ecco, tutto questo menù che viene surgelato, per cui non perdetevi i prossimi video. Li leghiamo così e abbiamo formato come dei piccoli salumi fatti in casa. E adesso cosa stiamo facendo? Facciamo i pomodori ripieni. Allora, adesso pulisco dentro il pomodoro, togliamo bene la polpa del pomodoro, non li lasciamo troppo fini che non si rompono, no? Adesso tutta quella polpa che l'abbiamo pulita ho aggiunto un po' di prezzemolo, un po' di basilico, ho frullato tutto. Qua ho tritato un po' di cipolla, ho messo a tostare un po' il riso con la cipolla, aggiungo il frullato di pomodoro dentro e ho cucinato un po' questo riso. Ho aggiunto un po' di formaggio grattugiato, i pomodori prima ho messo un po' di zucchero giusto per l'acidità, per controllare l'acidità del pomodoro, li riempiamo con questo riso. Adesso quando ho finito di riempire il sughetto, la salsa che ho frullato, ecco, lo metto sopra il riso che così quando si cucina almeno abbia un po' di umidità che riesce a cucinarsi un altro po' il riso, no? Allora tra di loro aggiungo un po' di peperoni che non si uniscono visto che li dobbiamo congelare, che magari dopo non si rompono questi pomodori, e provo a dividerli così. Ho messo i peperoni giallo perché già i pomodori sono rossi, ecco, giusto per avere un po' di il piatto colorito, no? Però se voi volete mettere i peperoni rossi, metteteli quelli rossi. Ecco, adesso faccio anche a cubetti un po' di questo, riempiamo con un po' di peperoni.
Qua ho messo a soffriggere cipolla, carota, ho messo un po' di sale, un po' di pepe, un foglio di alloro. Allora qua ho macinato, ho aggiunto quel soffritto che abbiamo fatto prima, però prima lasciamo tutto raffreddare. Ho aggiunto l'uovo, mescoliamo tutto bene bene. Ecco, di nuovo lo sbatto un po' per avere il legame tra di loro. Facciamo questi involtini, qua ho messo prima a bollire un po' la verza, faccio involtini ma non li faccio come l'altra volta in sughetto, facciamo anche un'altra forma e li lasciamo così, che magari ecco, che non vuole con il sughetto, ti prendi soltanto 2-3 quelle che ti servono dal congelatore, li metti in una pirofila piccola e te li metti a forno, ecco, secondo me così è più pratico, per cui questa volta li ho fatti così. Qua impastato facciamo ravioli cinesi con le verdure. Allora, vi ripeto che vi lascerò tutto nella descrizione, tutto quello, ecco, non sono stata qua a farvi vedere l'impasto e tutto perché sennò il video diventa troppo noioso e troppo lungo, invece io, come avete capito, vi faccio ecco, le cose piccole, corte e quelle più essenziali, ecco. Allora qua ho messo a soffriggere un po' di cipolla, ho tagliato la verza fine fine, ho grattugiato anche grattato la carota e mettiamo tutto a soffriggere circa questi qua l'ho lasciati un po' di più, circa 20 minuti, ecco. E adesso riempiamo i nostri ravioli cinesi. Allora io ho provato a farli questo la sua tradizione, no? Forse non mi sono usciti troppo perfetti, però ecco, ho provato, ecco. Poi potete dare la forma che volete, ecco, io volevo un po' giocare anche con queste forme così. I ravioli cinesi sono senza uovo. Qua è un altro impasto con l'uovo, facciamo un'altra specie di ravioli fatti a forma di una rosa, di un fiore. Allora qua ho il macinato, la salsiccia, c'ho la cipolla tritata, anzi frullata, un po' di sale, un po' di pepe, ho aggiunto circa 50 grammi di acqua frizzante. L'acqua frizzante so che in questo macinato così questi ravioli rimangono più succosi dentro, cioè tipo quando li mangi senti che è più succosa, ecco. Allora, qua vedete cosa sto facendo, li ho tagliati circa 7-8 cm di larghezza, ok? Dopo cosa sto facendo? Metto qua la carne in mezzo, adesso li chiudo e li rotoliamo e formiamo tipo delle rose, dei fiori, ecco. Ho voluto fare anche una cosa così diversa. Adesso facciamo dei funghi ripieni. Allora, io i funghi, vedete, li pulisco bene, ma non li ho lavati. Mi sono aiutata con un pezzo di carta, ecco, li ho puliti bene con il coltello, però ho evitato di lavarli, visto che li dobbiamo comunque surgelare, ecco, non li volevo bagnare in acqua. Li puliamo bene bene e dopo provo a svuotare tutto il fungo dentro, no? Ecco, più polpa prendi dal fungo meglio è, così
ci rimane più spazio per il ripieno. Per il ripieno taglio a cubetti un po' la cipolla, taglio a cubetti tutto il gambo del fungo, tutta la polpa che abbiamo tolto e andiamo a soffriggerla un po' con un po' di sale, con un po' di pepe e basta. Vedete quanto è semplice? Io comunque sono stata molto attenta di presentarvi oggi delle ricette molto facili, quelle che voi guardate e tipo dici sì, la posso fare anch'io, no? Ecco, ci tenevo molto che presento oggi delle ricette facilissime, ecco. Allora, qua vedete io non ho aggiunto adesso il sale, perché se aggiungiamo il sale lascia l'acqua, il fungo non si ammorbidisce, lascia l'acqua, non lo vediamo croccante, ok? Invece ho aggiunto il sale dopo. E adesso lo riempiamo bene. Avevo grattato prima un po' di formaggio, così lo abbiamo già preparato per metterlo sopra. E aggiungo un po' di formaggio sopra. Ed eccoli qua, sono molto buoni, sono molto golosi. Li cuciniamo al forno dopo. Qua sto preparando un altro impasto per le mini pizzette, facciamo delle pizze. Allora io preparo qua e l'ho lasciato, vi dico questo, non l'ho fatto crescere di tutto, visto che comunque lo dobbiamo congelare. Ho usato il lievito secco, ok? Vi dico una cosa, se volete usare il lievito fresco lo potete fare, però dovete capire che li dovete mangiare entro una settimana, perché il lievito fresco dopo una settimana del congelamento, ecco, perde la sua, non è più buono. Allora qua per la salsa ho fatto questo, ho preso un po' di pelato, ho aggiunto un po' di basilico, un po' di olio di oliva. Vedete proprio li strizzo così, non li frullo perché sennò diventa acqua, li lascio 10 minuti così che così il basilico lascia il suo profumo. Intanto io prepariamo quello che vogliamo per condire le nostre pizze. Io qua mi preparo un po' di peperoni, un po' di funghi, voi li potete fare con cosa volete, no? E un'altra cosa, la mozzarella. La mozzarella non mi piace tipo grattugiata, no? Ecco, mi piace di più tagliati a pezzettini così, mi sembra molto più buona, rimane più mozzarella, ecco, sulla pizza. Allora, formiamo le nostre pizze. Io la pizza la metto a congelare su questi piatti di cartone perché in questo modo loro stanno meglio lì, si congelano meglio, li metto tutto una sopra l'altra, ecco, mi viene più facile congelarli in questo modo. Anche vedete che è un po' profondo il piatto, no? Ecco, magari il sughetto, se magari mettiamo qualche salsa in più, ecco, comunque sta lì bene all'interno. Ecco, mi sono trovata molto molto bene. E niente, iniziamo a dare l'aspetto alla nostra pizza. Allora ho messo la salsa di pomodoro, non l'ho cucinata, lo metto cruda così, non la cuciniamo che dopo diventa troppo acida, che dopo va anche al forno, no no. Allora qua ho messo un po' di peperoni, un'altra lo faccio con i funghi, con salame, ecco, li faccio diverse. Adesso preparo le cosce di pollo, le tolgo la pelle, voi se volete tenerla tenetela, io la tolgo perché i miei bambini non lo amano.
Allora li devo marinare prima. Sto facendo con il coltello tipo dei cubetti, no? L'Italia, vedete sul cosciotto. Questo mi permette, una, la marinatura va più profonda e due, anche un bel aspetto. Questi cubetti che li abbiamo tagliati dà un bel aspetto al nostro piatto. E la marinatura ho usato questo, miele, salsa di soia, sale, pepe, un po' di olio di oliva. Voi potete, non so, se magari amate più origano, più, ecco, potete farlo. Qua dipende dai gusti, no? Ripeto, le mie sono le idee, dopo voi li personalizzate. Allora, io adesso li lascio comunque, non li metto subito in freezer, li ho lasciati circa 30 minuti, gli ho dato il tempo che loro si marinano. Allora, adesso iniziamo il bello, iniziamo a fare un po' di dolce. Facciamo una banana bread. Ho messo 4 banani e li ho tagliati con il coltello. Voi potete anche non tagliarli, rompeteli così a pezzi che tanto comunque dopo viene tutto frullato. Aggiungo dopo un po' di zucchero di canna, aggiungo l'olio, aggiungo un cucchiaino di sale, aggiungo il latte, potete usare latte di soia, latte di avena, ho aggiunto una bustina di lievito per i dolci. Prima ho messo tutto i liquidi e adesso aggiungo la farina con il cacao, l'ho setacciata, vedete, e mescoliamo bene bene affinché il nostro composto diventa tutto liscio. E mettiamo allora questi li spalmo con un po' di burro di cocco. Questi contenitori li ho trovati a Aliper al supermercato. Sono fatti della buccia del cacao, se non sbaglio, e vanno bene anche per il congelatore e anche per il forno, per cui vedete li prendiamo dal congelatore così come sono loro e li buttiamo direttamente al forno. Secondo me sono favolose. Ecco, e prepariamo i nostri stampini, li riempiamo e abbiamo ottenuti 3 stampi. Qua ho setacciato un po' di farina con il cacao, ho aggiunto lo zucchero, aggiungo il sale, aggiungo una bustina lievito per i dolci, aggiungo l'olio, aggiungo un po' di burro sfuso, aggiungiamo le uova e come amalgamiamo tutto bene tra di loro facciamo una torta con le ciliegie. Ho fatto torta con le ciliegie perché adesso è il periodo delle ciliegie. Ecco, lo lasciamo un po' da parte e sbucciamo le ciliegie. Ecco qua gli orecchini della nostra infanzia, chi se lo ricorda. E cosa volevo dire? Allora, voi se volete questi torti li potete anche eh, mettere subito a forno e congelarli già cotte, no? Io non voglio così, vi dico il perché. Mi piace congelarle così al crudo perché mi piace che quando la mattina o quando ecco la colazione li mettiamo a forno, no? Voglio che lascia questo profumo in casa come di un dolce appena fatto, ecco. Per cui per questo motivo io li congelo così crudi, ma voi se li volete fate anche, ecco, congelateli anche già fatti. Ho aggiunto un po' di gocce di cioccolato fondente. Partiamo con un altro dolce. Facciamo una torta con le pere caramellizzate che è buonissima. Taglio a cubetti la pera e li mettiamo a caramellizzarli. Allora ho messo 2 cucchiai di zucchero, ho messo 10-15 grammi di burro per caramellizzarli, che mi aiuta di più per caramellizzarli. Io ho usato il zucchero di canna, voi potete usare anche quello bianco. Ho aggiunto mezzo cucchiaino di cannella. Adesso cosa sto facendo? Setacciato la farina, aggiungo il lievito per il dolce, ho aggiunto un po' di sale, ho aggiunto la buccia di limone. Ecco, amalgamiamo tutto bene.
aggiungo anche lo zucchero. Ho usato poco zucchero perché comunque le pere sono già dolci di sé, no? Così abbiamo un po' di dolcezza anche dalle pere. Ho aggiunto le uova, amalgamiamo tutto bene bene, mettiamo sullo stampo. Io stampo comunque prima l'ho imburato con un po' di burro di cocco e dopo aggiungiamo le nostre pere caramellizzate. Mi raccomando, prima lasciatele raffreddare. Aggiungiamo le nostre pere e anche qua ho deciso di mettere un po' di gocce di cioccolato fondente. Se questo video ti è sembrato utile e interessante, io ti invito a iscriverti al mio canale, sostienimi con un commento, con un mi piace. Io adesso vi faccio vedere la lista della spesa, quello che mi è servito per fare tutto questo menu. Unica cosa che manca qua è il riso, perché mi serviva 200-300 grammi di riso, ce l'avevo in casa. Per cui cosa sappiate che qua non c'è il riso, cioè tipo non c'è il sale, le cose essenziali che ci sono in casa, ecco, no, non li ho comprati. E vi dico questo, che mi è avanzato di qua un po' di macinato, ma proprio appena, e per il resto, ecco, con questa spesa proprio vai pari a tutto quello che ho dimostrato nel video di oggi. Per cui ecco, vi ho lasciato anche la spesa, spero molto che vi sono state utili. Adesso io vi saluto e ci vediamo presto. Ciao ciao!